Crematorio nero, sorda porta dell'interno, mucchi di corpi rigidi di pescina, e in una mano, sono diventato vecchio. Eccoli il figlio mio tra i due corpi, con i pugni morsicati tra i denti, come posso buttarti tra le fiamme, con i due capelli d'oro? Dormi, dormi figlio mio, dormi, dormi figlio mio. L'u-la-i, l'u-la-i, s'en-c'mui, l'u-la-i, s'en-c'mui, s'en-c'mui. L'u-la-i, l'u-la-i, s'en-c'mui, l'u-la-i, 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 s'en-c'mui, s'en-c'mui. Applaus Qui, in questo convoglio, io, Eva, col mio figlio Bello. Se vedrete mio figlio maggiore Caino, Di D. Caino. Applaus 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 Grazie a tutti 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 Grazie a tutti